Da Anna Foglietta, Ferzan Ospetek, da Elena Sofia Ricci a Francesco Pannofino, questi solamente alcuni dei big in arrivo in città per gli 11 spettacoli che da novembre a marzo animeranno il Teatro Petrarca di Arezzo e i 5 appuntamenti con la stagione off al Pietro l'Aretino. 11 spettacoli che comprendono anche due di balletto, ma che comunque riportano al centro la finzione del teatro o la realtà del teatro. Quindi questo mi auguro che sia una delle tante stagioni di successo del nostro Teatro Petrarca. Siamo arrivati a proporre la doppia serata ormai in tutte le occasioni, quindi questo vuol dire che c'è una maturazione del nostro pubblico che si è affezionato al suo teatro. Un viaggio lungo 5 mesi, quello proposto dal cartellone della Fondazione Guido d'Arezzo assieme a Fondazione Toscana Spettacolo Ollus e Comune di Arezzo. Investire e premiare la cultura sono dinamiche fondamentali perché determinano una crescita non solo culturale ma anche civile della popolazione. In questo particolare momento storico investire in cultura significa anche lavorare per il benessere della popolazione dopo un periodo drammatico che ha avuto conseguenze pesantissime, compresa quella ovviamente dell'aumento delle paure, delle fragilità, delle sensazioni di disagio. Credere nella cultura e investire è un monito sostanziale che dovrebbe essere reso universale. Torna anche la seconda edizione della stagione off rassegna Z Generation a cura di Officine della Cultura con l'invito a teatro per le nuove generazioni. Credo che gli spettacoli per i giovani sono poi anche in quella che è la stagione principale. Se andiamo a vedere i titoli di questo cartellone ci rendiamo conto che abbiamo dei grandissimi interpreti, abbiamo dei grandissimi classici come titoli, ma interpretati da attori che parlano a tutte le generazioni. Uno per tutti, ci abbiamo per esempio Mine Vaganti che vede insieme la Iaia Forte e la Simona Marchini. Quindi credo sia veramente, abbiamo lavorato su una stagione che oltre al classico ha nuove proposte davvero interessanti.